La licenza non si tocca, la licenza non si tocca! La licenza non si tocca, la licenza non si tocca! La licenza non si tocca, la licenza non si tocca! La licenza non si tocca, la licenza non si tocca! La licenza non si tocca, la licenza non si tocca! Il gruppo che ci sta sopportando là. Il gruppo che ci sta sopportando.